Madre mia, che racchetta! Eh sì, perché questa pala firmata da Seba Nerone, di cui dirò io il nome e facciamo un bel rimone, ossia la Adidas Adipower Legend 2024, è una di quelle pale che mi fa dire, dato che siamo a ottobre ed è uscita a dicembre, o forse no, questa è uscita un po' più tardi, di dicembre uscita insieme alla collezione, vabbè, mi fa dire, ma perché non l'ho provata prima? Perché? Ciao a tutti da Emiliano ed Alvin e benvenuti ad un nuovo video sul canale YouTube Padel Review, dove abbiamo raggiunto quota 13.000 iscritti. Grazie a tutti. Siamo alla Casa dei Padel per parlare appunto del racchetta che io ho già detto. Però Alvin, tu puoi annunciare cosa succederà dopo i voti, perché abbiamo raccolto l'invito di un nostro follower non italiano. Cosa succederà dopo i voti? Quindi rimanete incollati fino alla fine. Dopo i voti faremo... Dopo i voti faremo un mini tiebreak ai 5 punti, una volta Amy con questa racchetta e una volta io con quella racchetta, e vedrete le differenze. Sì, vediamo come si comporta, è una sorta di situazione reale, facciamo una diagonale, chi arriva prima a 5, giocando vediamo o destra o sinistra, non abbiamo ancora pensato bene come farlo, stiamo facendo il video, però abbiamo l'attrezzo giusto che dopo vi facciamo vedere. Comunque facciamo questa sfida e per vederla in situazione reale uno gioca solo la racchetta, che ce ne abbiamo una sola, l'altro sceglierà a caso tra le tante racchette che ci sono arrivate. E Alvin, cosa devono fare i nostri? Abbiamo detto che abbiamo raggiunto quota 13.000, cioè in realtà proprio nel momento in cui stiamo girando questo video siamo 12.975-80. Quindi... spero che 20 di voi si uniscano alla nostra famiglia ben presto. Come si devono fare comunque? Queste 13.000 persone basta che dicano a un loro amico di iscriversi, arriviamo a 26.000 siamo a posto. Esatto, è fatto a posto, quindi abbiamo detto tutto. Poi devono mettere mi piace il video, ovviamente iscriversi al canale, attivare la campanellina e poi Amy commenta la tua domanda. Qual è per voi la racchetta chicca che avete provato? Cioè quella che l'avete provata e non vi aspettavate che fosse così clamorosa. Io ne ho 3 quest'anno: Bull Paddle Vertex 04 Woman, la Lock di Janguas e questa qua. Tu Alvin? Mi trovo impreparato adesso. Pensaci, c'è tutto il video. Esatto, ve lo dirò alla fine. Ok, ma parliamo subito del prezzo. 300 euro di listino, tanti. Ora a livello di street price sul sito Padel Market con il codice CARCHIA10 la prendete a 175-176 euro. Ecco, come dicevo, questa è una di quelle chicche che non potete farvi scappare. Sei d'accordo Alvin? D'accordissimo con te Amy. Cioè, ma pure a 300 euro, guarda, forse l'avrei comprata, però adesso a 175 svuotate subito il magazzino, perché è una racchetta che mi è piaciuta, incredibile, omaggio a Seba Nerone, ex numero 1. Probabilmente forse di quest'anno anche la miglior Adidas. C'ho il dubbio, perché pure quella di Ruiz mi è piaciuta tantissimo, che è diversa però, è diversa, quindi sono due pale abbastanza diverse, compratele tutte e due, comprate tutte e due su Padel Market, usate il codice CARCHIA10, ricordo che attivo anche CARCHIA15 su qualche pala, dove trovate la possibilità di inserire il codice da 15, c'è anche CARCHIA15 da utilizzare. Livello, racchetta polivalente per eccellenza, racchetta che essendo a diamante uno pensa, beh, la uso a sinistra e a sinistra la si usa con grandissimo profitto, ma per un destro aggressivo questa anche è una gran racchetta a livello intermedio alto in su. Ci può stare, sì. Ci sta Alvin? Sì, ci può stare, però diciamo, esatto, secondo me il giocatore di destra deve essere per forza avanzato, il giocatore di sinistra può essere anche intermedio. Parliamo delle caratteristiche tecniche: forma a diamante, piatti in carbonio 3K, spin blade, superfici ruvide per ottimi effetti, racchetta che arriva con un protettore già montato e questa è una grandissima cosa. Il manico mi ha sorpreso perché non è scomodo, piccolo e brutto come quello delle Metal Bond, ma è comodo, devo dire, è comodo anche senza, c'ha pure un buon grip anche senza un overgrip. Alvin, sì, visto così sembra vero, sembra un po' cortino, ma alla fine tutto sommato prende bene la forma. Esatto. E l'accetto con il classico cordino di Adidas, ma ormai noi abbiamo imparato che questo si fa come Galane, anche sulla nuova collezione il cordino sarà così perché Galane lo vuole così, ci sarà il manico più lungo nelle Metal Bond, ma il cordino sarà così. Tra l'altro io le ho già viste tutte le Metal Bond. 2 dicembre, save the date, 2 dicembre, tutta la collezione. Quindi quando inizia il Premier Padel, perfetto. Stand Adidas e andate e compratene tutti. Alvin, nel tuo momento per peso e bilanciamento, perché ho detto tutto, carbonio 3K, gomma, la gomma Eva Soft Performance, tatto
duretto. Peso e bilanciamento, Alvin. Il peso di questa racchetta è di 360 grammi, Amy, ed è bilanciata a 25,9. Quindi avrei usato qualcosa in più, forse, se dovessi Ma guarda, scegliere. forse usando qualcosa in più, cioè in realtà sul sito Adidas le specifiche è scritto head heavy, quindi, esatto. però questa qua non è head heavy, è al centro. Ma guarda, così secondo me è perfetta. Siamo stati forse fortunati, ogni tanto c'erano racchette che pesano 390 grammi, no mai 390 grammi mai, però molto pesanti, e invece questa qua è arrivata per me perfetta e l'ho apprezzata Sì, perché tantissimo. sanno che giochi a destra, quindi ha detto facciamo un bilanciamento medio. Esatto, così non esatto. può Poi sono usare- arrivate adesso anche le Starbuy, no? Che pesi sono arrivati? Perfetti. Sono Esatto. arrivata la nuova collezione Sane che non possiamo svelarvi perché uscirà tra qualche giorno. Come sono i colori? Ma Devastanti, pazzeschi. devastanti. E adesso parliamo di come si comporta da fondo campo. Bella perché ha una gomma super responsive, un buon punto dolce, ottima uscita di palla, bene i pallonetti, si sente tantissimo la pallina, è proprio quando fai magari un po' che azzardi il toppino che la palla a cichitina, il toppino a cichitina. Prende anche molto l'effetto. Prende molto toppino a cichitina, ti piace come espressione? Toppino cicchettina. Toppino a cichitina. Bello, eh? Però davvero bella, piacevole. Bisogna ogni tanto sta attenti che magari un pochino scappa perché è veramente super responsive la pala e la gomma, però davvero super comoda, mi sono trovato benissimo, cioè sia da fondocampo sia a rete sia dall'alto, cioè mi è piaciuta tantissimo e ne parlo qui. Adesso la provo subito con Alvin che mi mette alla prova da fondocampo questa Adidas di Power Legend. Pala fantastica in cui ogni pallina si sente benissimo e uscita di palla ottima grazie alla Eva Soft Performance. Ecco, forse il punto dolce non è proprio la cosa più grande e migliore della racchetta, che però quando si impatta bene ha una gomma super responsive e mi piace tanto com'è? Toppino di cichitina, come l'ho chiamato? Toppino di cichitina? Eccolo qua, toppino di cichitina. Questa è un'uscita lunga e poi alzo il pallonetto che Alvin non può prendere, però racchetta che si muove bene, davvero una gomma top, anche qui ottimo pallonetto. Questa mi è pesata un po', ma io sul rovescio quello un po' così lungo soffro, però davvero una gran racchetta, ragazzi. Poi qui si fa la... Allora, forse devo fare la prova, è già finita perché cioè, non ho trovato un difetto a questa racchetta da fondocampo. Forse è il punto dolce, ma super pala, che chicca. Alvin, io l'ho provata da fondocampo, tu cosa mi dici a rete in attesa della sfida? Aiuto, c'è già ansia. Che tensione. Alvin, sei una pippa. Però non vale trash talking. No, non vale. Infatti dovremmo fare pure le sfide che, cioè che Non sono parlate. un po' lottate, perché sennò la gente pensa ma tu sei più forte, io sono più forte. Farla equilibrata. Sì. Beh, che dire, a rete è una racchetta che dà esplosività senza far fatica. Cioè, quindi riusciamo a dare profondità senza aperture troppo ampie, quindi anche in situazioni magari dove la palla è veloce, vogliamo anche noi andare subito lo stesso veloce, riusciamo a essere esplosivi. Attenzione ogni tanto quando magari siete un pochino lontani dalla palla, che magari vi scappa a vetro se volete magari forzare la giocata. Però gli effetti buoni, come dicevi anche tu Amy, il tatto e il controllo che è veramente buono, perché proprio senti tanto la pallina, l'unica cosa che ogni tanto ti invoglia a tirar forte e quindi ogni tanto, scusate, scappa. Però se invece avete apertura breve, aggressivi, con le gambe siete, diciamo, messi bene e sempre sulla pallina, è una racchetta comunque molto aggressiva, che fa di anche la potenza con cui esce la palla è abbastanza buona, unita agli effetti e mi crei una volée abbastanza incisiva. Blocco solido, comunque anche l'impostazione di come tenere la racchetta sul blocco è comodo, questa forma qui anche è abbastanza comodo nonostante il manico Abbiamo messo la standard. sembrava simile a quelle Metalon, ma l'ho trovato molto più comodo sul bloccheo
e la Deada prende molto l'effetto e quindi devo dire che una racchetta promossa comunque tendente all'aggressivo. Avrei detto, come detto prima, osato un pochino di più sul bilanciamento, ma poi dopo magari avrebbe beccato non più polivalenza anche dal giocatore di destra, solamente del giocatore di sinistra. Quindi potrebbe essere un buon compromesso per entrambi i lati. Adesso Alvin la prova a rete. Esatto. Forza Amy, eccoci con la pala di Seba Nerone a rete. Beh, avete visto già subito, scusate, avete visto già da subito che la palla, anche sola appoggiata, arriva comunque profonda e una palla abbastanza impegnativa. Avete visto? Guardate come la palla esce già subito dal piatto pesante e senza essere troppo aggressivi comunque si è sempre in attacco, in vantaggio a rete. Mi raccomando, sempre con la mano non dominante, perché se vi invoglia a tirare forte ogni tanto scappa. La Amy abbiamo visto che a ritmo blando paradossalmente quasi non si riesce a stare a ritmo blando. Guardate che gli effetti buoni, come solo con un piccolo schiaffo, e là, si difende Amy. Vai, aumentiamo il ritmo Amy, vediamo come si comporta a ritmo veloce. Guardate che effetti buonissimi, soprattutto la profondità. La cosa che mi è piaciuta di più di questa racchetta è che si riesce a dare sempre una palla fuori. Era buona. Sempre una palla pesante e soprattutto ben lavorata e profonda. Avete visto con che facilità si riesce a essere esplosivo questa racchetta? Quindi racchetta prettamente aggressiva. Vai Amy, facciamo 2 blocchi. Beh, la comodità ottima. Deada, vai, una Deada. Beh, diciamo che si sente molto bene la racchetta, però è prettamente aggressiva e vi invoglia di essere aggressivi. Mi avete visto a rete, adesso Amy è il tuo momento dall'alto. Scalda i motori. Non è un cannone, lo dico subito, però è una racchetta potente con una palla pesante. Effetti bene, quindi quando si cerca la vibora, veramente un sacco di vibore pure lungoline ho fatto che giravano tantissimo, il per 3 pure bene, smash piatto bene, cioè veramente offre una grande varietà di colpi. Quando hai la palla giusta puoi decidere se andare di smash piatto di per 3, cioè comunque col giusto movimento, super colpi. L'ho trovata comunque, cioè non è la racchetta più maneggevole del mondo perché è forse un pochino ingombrante, però mi è piaciuta veramente tanto, anche dall'alto invece di andare di potenza vai di tocco, cioè proprio bella, polivalente. E bravo Seba Nerone che hai fatto questa pala. E adesso la provo subito dall'alto, ma non nella solita sequenza, perché adesso tanto ci scaldiamo in vista della sfida con io che la provo e Alvin che palleggia e lo domino. Vai! Adi Power Legend dall'alto, vai Alvin! Alvin pensava di dovermi alzare le palle e si è dimenticato che invece c'è la sfida qui. Non so chi vince la sfida, però avete visto comunque effetti top. La racchetta si muove stra bene. Purtroppo Alvin è lento come le lumache, fortunatamente, perché qui mamma mia che racchetta ragazzi, davvero super divertente. Qui mi è sfuggita, quasi per la puerta è uscita. Top, la prova a sinistra, ma va benissimo anche a destra per giocatori offensivi. Ha rimbalzato nel tuo campo Alvin.
Facile. Fuori. Comunque racchetta non un cannone, ma potente, il giusto, quello che serve per chiudere i punti. Niente, non ne tiene una, la chiudo così, facendo vedere che questa è una racchetta che è davvero, davvero bella. 176 euro, andatela a prendere. Alvin, prendi il telefono che diamo i voti a questa super pala di Seba Nerone. Ci sei? Quasi. Ci sono. Sempre 6 ore per accendere il suo telefono. Sai che è uscito l'iPhone 16, sì? Adesso arriva. Vado? Vai. Da fondo campo. 8 e mezzo. Pallonetti. 8. A rete. 8 e mezzo. Controllo. 8. Maneggevolezza. 7. Uscita di palla. 7 e mezzo. Punto dolce. 7 e mezzo. Effetti. 8. Potenza. 8 e mezzo. Per 3. 8 e mezzo. Smash. 8 e mezzo. Bibora. 8 e mezzo. Rapporto qualità-prezzo ai 176 euro attuali. 7 e mezzo. Super voti per una super pala ed è ora di provarla in campo nella sfida me contro Alvin. Me contro te. Me contro Alvin, chi vincerà? E poi Alvin contro me. Che racchetta scegli per sfidare quando io gioco con la... Posso? Non Sì, certo che posso- puoi, sì. Uso la Sane rosa. Io uso la Sane Cinetic, quella nuova di Javi Ruiz con gommatura. Alla sfida, ciao!